Un saluto cordiale, benvenuti e benvenute. Oggi esploriamo insieme uno sviluppo a dir poco rivoluzionario, un punto d'incontro tra intelligenza artificiale e sicurezza informatica che sta già facendo molto discutere. Allora, partiamo da un fatto, una verità quasi scomoda. Tutto il software su cui facciamo affidamento ogni singolo giorno, pensiamo alle banche, alla sanità, ecco, non è perfetto. Anzi, è pieno di piccole falle, di imperfezioni nascoste. E le falle più pericolose in assoluto sono le cosiddette zero day. Perché si chiamano così? Semplice, perché dal momento in cui un aggressore le scopre e le usa, gli sviluppatori hanno letteralmente 0 giorni di tempo per creare una soluzione. Sono una vera e propria corsa contro il tempo. Bene, entriamo nel vivo della questione. C'è un nuovo modello di intelligenza artificiale sviluppato da Anthropic che ha tirato fuori dal cilindro una capacità tanto potente quanto inaspettata. E la cosa più interessante è proprio questa. Il modello, che si chiama Claude Mythos Preview, non è nato per la cybersicurezza. Nessuno gliel'ha insegnata direttamente. La sua abilità è emersa. È un effetto collaterale del suo essere diventato incredibilmente bravo a capire e a scrivere codice. E qui, i numeri parlano da soli. Questo grafico è impressionante. Mostra le performance su un test standard di cibersicurezza, il CyberGym. Guardate la differenza. Il modello precedente, Opus 4.6, si fermava al 66,6%. Mythos Preview schizza all'83,1%. Non è un piccolo miglioramento, è un salto generazionale, un balzo in avanti davvero pazzesco. Chiaramente, un salto di qualità del genere significa avere tra le mani la capacità concreta di scovare vulnerabilità che per anni, se non decenni, sono sfuggiti ai migliori esperti. E questo, come potete immaginare, porta con sé un potere enorme, ma anche un pericolo altrettanto grande. E questa non è teoria, è pratica. Guardate qui, Mythos è riuscito a scovare un bug vecchio di ben 27 anni in OpenBSD, un sistema operativo famoso per la sua sicurezza quasi maniacale. E non solo, ne ha trovato un altro, di 16 anni, nella libreria video FFmpeg, usata praticamente ovunque. E a proposito del bug di FFmpeg, pensate a questo numero, 5 milioni. Quella falla era sfuggita a più di 5 milioni di test di sicurezza automatici nel corso degli anni. L'IA, invece, l'ha vista subito. Incredibile. Ma non si ferma qui. Il modello non trova solo i singoli bug. È bravissimo in una tecnica molto sofisticata, chiamata concatenazione di vulnerabilità. In pratica, prende tante piccole falle, magari innocue da sole, e le unisce per creare una chiave d'accesso potentissima. Un esempio concreto? Ha messo insieme, in totale autonomia, diverse vulnerabilità presenti nel kernel di Linux ed è riuscito a passare dall'essere un utente normale ad avere il controllo totale della macchina. Un'operazione da hacker di altissimo livello, eseguita da un'IA. Ed ecco il punto centrale. Questa tecnologia ha un potenziale enorme, sia per il bene che per il male. Proprio per questa sua potenza, per la capacità di trovare falle così complesse, Anthropic ha preso una decisione molto forte: non rilasciare questo modello al pubblico. E questo ci porta dritti a una domanda che è quasi filosofica ma terribilmente pratica. Come si fa a gestire uno strumento così potente in modo responsabile per assicurarsi che venga usato per il bene di tutti? La risposta che ha dato Anthropic è un'iniziativa che mette la difesa al primo posto. Si chiama Progetto Glasswing ed è un approccio proattivo. E non è un'iniziativa da poco. Guardate chi c'è dentro: Apple, Google, Microsoft, Amazon, praticamente i giganti che costruiscono e mantengono l'infrastruttura digitale che usiamo tutti. È una vera e propria alleanza per la sicurezza. A proposito, per chi volesse approfondire, metteremo dei link molto interessanti in descrizione. La missione del progetto è molto chiara: dare quest'arma potentissima prima ai difensori. L'idea è quella di permettere loro di trovare e tappare le falle nei sistemi più critici, giocando d'anticipo sui malintenzionati. Tutto questo preso insieme ci dice una cosa sola: stiamo entrando in una fase completamente nuova per la sicurezza informatica. Le regole stanno cambiando. L'equilibrio di potere tra chi attacca e chi difende si è spostato. Siamo passati da un'era in cui provare le falle era un processo manuale, lento e costoso, a un'era in cui l'IA permette di farlo su larghissima scala, in modo veloce ed efficiente.
Quindi, per riassumere, l'arrivo di intelligenze artificiali come Claude Mythos Preview ha ufficialmente dato il via a un nuovo capitolo della cybersicurezza, un capitolo in cui la difesa deve essere più che mai coordinata, proattiva e collaborativa per proteggere le nostre infrastrutture digitali. Grazie per aver seguito questo approfondimento.